Vi ricordate il più famoso sonetto della Vita Nuova? Tanto gentile, tanto onesta pare la donna mia, quando ella altrui saluta, ogni lingua dev'en tramando muta e gli occhi non ardiscono di guardare, eccetera. Del resto è corretto. E sentite questo poeta, è morto 4 anni fa. Tanto giovane e tanto puttana, c'hai la nomina e forse non è colpa tua, è la maglia di lana nera e stretta che sparla di te. Avete sentito? Sì. E la bocca vide agra, ma come ti morde il cuore, sa chi t'ha vista magra farti le trecce per fare l'amore. Lui sa scrivere, avete sentito? Sì. E prende addirittura proprio la movenza del più celebre sonetto di Dante, della Vita Nuova, per descrivere questa ragazza. È una ragazza di vita, diremo adesso. Ce n'è un'altra che segue immediatamente. Sei fatto così bene, così bella tu sei, che non può essere che quella, e flottante qual è? Nessuno chiede, la rossa fuoriserie che ti aspetta se attraversi la strada senza fretta. Snella, dall'uno all'altro marciapiede, calda, rotonda e tesa, scarti il traffico all'incrocio, poi sali, 1, 2, 3, a destra, gli scalini di una chiesa. Nel centro di Milano c'è una messa a quest'ora, si ama di nascosto o si lavora. Se non fossimo informati di quello che capita in questi giorni, sembrerebbero robe inventate, non sono inventate. Lui parla d'altro. Beh, credo che basti quello che ho letto, sì. Questa